Gattaccio, da gatti, bu gatti, gattaccio, brutto sporchiaccione di un migliacco, brutto smertato di un gattaccio. Gatto, gatto, gattaccio, che ha sporchiato quel gattaccio? Roby Puma non aveva un sovratesto, un sottotesto, era quasi un poeta futurista. Secondo me il più grande artista plurale che sia mai esistito, non dico solo a Bellarice e Marina, ma in tutta la regione Emilia Romagna. Io sono il cugino della Raffaella Carrà, ho chiesto l'altro giorno alla sua mamma se me la faceva sposare, mi ha detto portamela via che ti pago anche. Tremendo era proprio il fatto di non, di oltrepassare tutti i limiti, i limiti di tutte le arti. Sta sempre al confine tra la follia e la saggezza. Voglio un'odora! Una delle sue frasi a volte che uscivano era se mi fai vedere alle tette mi faccio le pignette. Quindi anche chi non lo conosce poteva rimanere un attimo. Quando cantavi, tempo due giorni, a Bellarice c'era la bufera, che te cantavi col garbino. Ho conosciuto Roberto durante la vita e il Puma dopo la sua morte. Erano entrambi persone straordinarie. Quanta pussa fa l'asiatopia, io fa la cacca. Fatto male! Noi che non abbiamo chiamato più! Robi Puma sei forte, ma tu suoni il pianoforte. Suonare la tromba sopra i tetti, suonare la tromba sopra i totti. Oh Veronica, che suoni la fisa armonica.